Io che vivevo per te, scordandomi, chi piance per me, vivendo perché non ti voglio più, non ti amano, non ti credo, e perciò c'è ormai chiusa per me, questa storia perché, io mi torno da qui. Che bello! No! Laboratori! Papà! Questo bello sta ancora qua! Questo bello sta ancora qua! Sembra! da giambare ticcate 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 è una connessione molto più stante che a facebook che non ci mette il bastone tra le ruote probabilmente ti assalta la parte della stanza si, caso mai sono gli altri che vengono da questa parte bene, andiamo avanti con le canzoni il prossimo è Silvio Di Giulio primo maggio diretta in streaming iscriviti al canale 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 animale in pezzo iscriviti al canale iscriviti al canale iscriviti al canale iscriviti al canale iscriviti al canale